a Paricotto, sta prendendo qualche... No, sta prendendo l'acqua. Beh, qualche cedio? Non affanculo, guarda te ci chiedi... ...norti... Che c'è la marda! I don't like what she said. . .. . .. .. . . . . . . . . . Non ti pulisci da un po' Da me ci piace questa qua? Da me ci piace? Da un altro bancho Guarda che ha il cane adesso Della acqua Ci vediamo nei parchetti C'è il parchetto? Tu chiami Chiamami il telefono Va bene, ciao Si chiama Quello che fai via Come si chiama? Potomodello Ciccione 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 E lo saprà lui Ma che cazzo ne sono io? Ciccione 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 Ciccione